Ciao a tutti, dalla vostra visita un bacio stravega enorme Allora, prima saluti Allora, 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 vediamo, vediamo, vediamo Allora, Martina Martinella, ciao Eleonora Mainini Che il suo compleanno è il 9 maggio Sì, lo so, arrivo un mese prima, però Tantissimi auguroni, tanti, tanti auguri Perché non so se riuscirò proprio il 9 maggio A postare il video con i saluti Non credo, perché sapete che vi facciamo una volta i saluti Poi, Art and Sign che sarebbe Arpita Ciao Arpita Poi, Martina Gamer01, ciao Poi, Martina Carluccio Ti saluto, ti mando un bacio E anche lei sul compleanno è il 4 maggio Stesso discorso di Eleonora Faccio gli auguroni adesso Tantissimi auguri a tutte e due per il vostro compleanno Poi, Anastasia, ciao Poi Sabrina, ciao E Monica Love, ciao Claudia Guerino, ciao Maio Pitino, ciao Anime TV, ciao Mary Beth Estacio, che bello Mary Beth Ciao tesoro Caterina Panuccio, ciao Rebecca Marchetti, ciao Sara Trovato, ciao Poi Alessandro Rossi, ciao Francesca Maribella, ciao Elena Naomi, ciao Anche Naomi bello, come la camera Rebecca Roxy, ciao Ilenia De Padova, ciao Serena Giraldi, ciao Poi Allora Glo Glo, ciao Amira Aspetta, perché questo è un nome un po' complicato Sapete che la dica abbranata Allora, Amira ci siamo Amira Adesso prosegue con Di Giron Spero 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 Amira Bacione Poi Marta Casalezza, ciao StarGuard 12.01, ciao Maio Pitino Non mi sa che l'ho già salutato Fa niente Ciao ancora Poi Squishy Kawaii, ciao Che bello Alessia Forte, ciao Di questi erano i saluti Poi se la ragazza Non dico il nome Che poi lo dirò Nelle postazioni C'è un'altra ragazza Che devo salutare Ma lei lo sa Se guarda anche questo video Lo farò nel video postazione Non preoccuparti Non mi sono dimenticata di te Arriverà anche quello Faremo anche quello Allora Come avete visto nel titolo La nicchia è tornata da Acqua e sapone Ok Poggiati bene E' bello Si è già sentito cosa Cosa c'è dentro Allora Beh i volantini vari Ta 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 E questo Me l'ha andato alla cassa Che ci guarderò E Allora Abbiamo preso Ta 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 Ah A un euro c'erano Questi qua Della cotoneve Con le bacche di gougi Vitamina C A un euro Gli proviamo Gli schetti Che non userò per le unghie Logicamente Non userò per il viso Poi Allora Ho preso queste Chi segue la mia bambina Ecco non so Se andrà prima al mio Prima al suo Non lo so Credo prima al suo L'abbiamo trovato A un euro Io l'ho preso uguale Quello della mia bimba Panna e fragola Questi sono Il burro cacao Lì Della Chupa Chups Vediamo Profumatissimo Si il mio bimbo L'ha preso la Coca Cola In amore Quello che non so Che non so Aprivi adesso Perché comunque è rosa E profumerà sicuramente Di panna e fragola E poi ho preso Qualcosina di smaltini Questo appartino è già vuoto Allora C'era qualche offertina Sul mebili Adesso vi faccio vedere tutto Allora a 2 euro C'era Questo con Della Deborah Aspettate che Se riesco a aprire Comunque Era il 2 così Praticamente 2 Il piccolo solvente E lo smalto colorato Io ho preso questo qua Beh il fucsia Perché Sto fissata un po' Con i fucsia Con i fucsia Con i fucsia E viola In questo periodo Poi partirà il tiffany Sicuramente Perché Se continua così La primavera Scusate Sono proprio imbranata Comunque il colore è questo Mi va la forbice Gero Tutto diretta Grazie amor È bello Averti qua vicino Eccola qua Ce l'abbiamo fatta Allora C'è Mini solvente E No Non è un Un Deborah Che cosa dici Nica Non riconosci più Gli smalti te È un Maybelline New York Allora questo 2 euro Quel piccolo solventino Che durerà Forse due volte Sì due volte Sì E 2 euro E poi a 1 euro C'erano sempre i Maybelline E io ho preso Questo top coat qua Tutto lucicoso Sapete che io adoro I tocchi di luce Di luce Di luce Dai Dai C'è mio marito Che fa No Te no E poi c'erano tantissimi Colore a 1 euro Però devo Devo darmi una calmata Perché non ho già tanti Ti smalti Ma quando li vedo 1 euro Come fate La cellulite Se voi ce la farete Io no Allora ho preso Questo bel Lilla Chiaro chiaro Numero 21 Lilla Quine Questo qua Aspettate È il numero 90 Crystal Rocks E poi ho preso Il numero 14 Showtime Pink Come leggo bene L'inglese ragazzi Questo E questi erano Compreso il mio cane Che non l'ho acquistato Ad acqua e sapone Allora Questi erano tutti I miei cristini Dal mio ritorno Ad acqua e sapone Spero il video Vi sia piaciuto Vi sia tenuto compagnia Un bacione Al prossimo Ciao Ciao